Ciao a tutti amici e bentornati in Donne in 500. Nel video di oggi vi farò vedere come poter recuperare alcune parti fondamentali dell'auto. Nel mio caso specifico è una Fiat 500L storica. Nel vostro caso potrebbe essere anche qualsiasi altra tipologia di auto d'epoca, però vorrei soprattutto concentrarmi sulla cura e la manutenzione delle plastiche dure interne all'auto e delle guarnizioni. Trattandosi di cura della nostra auto preferita, dobbiamo essere piuttosto delicati durante queste operazioni, quindi so già che ci metterete tutto l'impegno e la precisione del mondo per poter pulire questi pezzi. Quindi vi consiglio di fare questa operazione lontano dalle vostre mogli, perché altrimenti vi metteranno a fare le pulizie in casa. Per avere cura e manutenzione delle parti morbide della nostra auto, quindi le guarnizioni o comunque come potete vedere io sto inserendo i tubi di gomma della nostra auto, innanzitutto dovremo lavarli. Io li inserisco in un lavabo, riempio di acqua tiepida e ci metto un potente sgrassatore. Le lascio così in ammollo per alcune ore. Una volta lasciate in ammollo tutte le parti morbide, andrò a grattare con uno spazzolone all'interno di tutte le scanalature che ci sono, in modo tale da raggiungere anche i punti più nascosti. Una volta lavati e risciacquati, li farò asciugare all'aria aperta. Nel frattempo che tubi e guarnizioni si asciugano all'esterno, posso passare alla cura e alla manutenzione della plastica interna del cruscotto. Come sapete, la Fiat 500L è dotata di un rivestimento plastico che in questo caso si è anche rotto, pertanto procederò alla sua manutenzione e pulizia approfondita. Per prima cosa indosserò un paio di guantini in lattice monouso in modo tale da poterli buttare dopo il ripristino. Per ripristinare questo cruscotto in plastica utilizzerò un materiale che andrà bene anche per il paraginocchia. Per ripristinare anche le tasche portaoggetti laterali delle porte, che in questo caso si sono un po' opacizzate, potrò utilizzare anche lo stesso metodo per la vaschetta portaoggetti. Iniziamo quindi con uno sgrassatore e un panno in microfibra a eliminare tutta la polvere che c'è sul cruscotto. Naturalmente l'auto ha 50 anni, quindi diciamo che se non si ha cura nel tempo di questi materiali plastici, naturalmente dovranno poi essere ripristinati in seguito, come in questo caso. Asciughiamo tutto per bene. Passiamo quindi a ripristinare il colorito della plastica originale con della semplice crema per scarpe, in questo caso è nera e con l'ausilio anche di semplice ovatta. Senza ombra di dubbio vi starete chiedendo come mai io non stia usando un semplice prodotto per la pulizia del cruscotto, quelli che si trovano normalmente in commercio. Nel mio caso la plastica non solo si era rovinata, nel senso si era opacizzata, aveva perso anche il suo colorito naturale nero. Quindi che cosa succede? Con la crema per scarpe che al suo interno contiene anche della tintura, io vado praticamente a ripristinare il suo colore originale. Il mio cruscotto, oltre a essere scolorito, si era anche spaccato, quindi procederò a reincollare con una colla gel ultra rapida il pezzo che si era staccato.
A questo punto interviene il prodotto Arexon Svitol Silicone Spray che io consiglio, che ha un doppio erogatore con la cannula per essere un po' più precisi, oppure dalla parte nebulizzata. Questo è un prodotto che non solo è lubrificante, ma è anche protettivo e impermeabilizzante, quindi impedirà l'invecchiamento sia delle plastiche ma anche delle guarnizioni. Quindi io andrò a spruzzarlo sul mio cruscotto in plastica in modo tale da prevenire l'invecchiamento. Quindi una volta che l'ho pulito, l'ho ritinteggiato, adesso lo andrò a proteggere. Stessa cosa andremo a fare con i nostri tubi che si sono asciugati esternamente, quindi spruzzeremo il nostro prodotto siliconico dalla parte nebulizzata a una certa distanza di una ventina di centimetri, potremo andare a ripristinare le plastiche. Questo prodotto ha la stessa funzione più o meno della crema idratante per la nostra pelle, quindi praticamente che cosa succede? La crema idratante va a reidratare e a rendere di nuovo morbida quella parte di pelle che si è un po' disidratata. Quindi in questo caso questo prodotto ha la stessa funzione, va a reidratare le plastiche che si sono un po' seccate, quindi le proteggerà da eventuali problematiche future. Guardate il tubo di areazione del motore come è venuto pulito. Vabbè, sicuramente in alcuni punti non sarà stato pulito benissimo, però diciamo che rispetto al grigiore che c'era prima è perfetto. Posso ripristinarlo, ci spruzzo un po' del prodotto siliconico in modo tale da poterlo rimontare in sede di montaggio. Stessa cosa vado a fare per le guarnizioni dell'auto. Le guarnizioni sono un elemento fondamentale per l'auto perché ci isolano dagli agenti atmosferici che sono esterni, quindi esternamente solitamente si rovinano e si deteriorano maggiormente rispetto alla parte interna. Però ricordiamoci che anche intorno alle portiere dell'auto esiste la guarnizione che è soggetta sempre a apertura e chiusura della porta, quindi a sfregamento. Nel momento in cui noi andiamo a spruzzare un prodotto siliconico non facciamo altro che rendere morbido quindi il materiale della nostra guarnizione in modo tale da poter essere meno sollecitato da eventi esterni. Se questo video ti è piaciuto clicca mi piace e condividilo con i tuoi amici. E se ancora non l'hai fatto, iscriviti al mio canale YouTube per rimanere sempre aggiornato sui miei prossimi video.